City Report Ma se quest'anno gli auguri di City Report li cantiamo? Dai che scrivo due barre! E vai! Buon Natale, ti auguro di essere sazio La cena coi parenti Sai che strazio? Ci seguite con affetto, vi ringrazio Un giorno di vino, verso del vino e lo tazzo Vi auguro Buon Natale da noi facce di cazzo A noi che lottiamo Contro chi lascia Milano nel degrado Buon Natale, buona vigilia Tanti auguri a te e famiglia Cari amici, City Report Vi facciamo tanti auguri di Buon Natale Tra un po' inizierà il 2024 E noi ci rivediamo nel nuovo anno Siamo insieme a Frank e a Hermes E dietro di noi non c'è Paolo Rustoni Ma che è un Babbo Natale molto simile a me come Italia Un saluto a tutti, alla prossima Buon Natale, Buon Natale